ROLANDO DEL BELLO Con la disinvoltura del suo gioco azzardoso e scintillante Che fa la delizia degli esteti del tennis Bravo Rolando Quasi senza palpito si assiste alle vicende ormai scontate Del doppio Spitzer Wonder Cuccelli Marcello Del Bello Questa nostra copia azzurra è ormai proverbiale in Europa Dalle schiacciate alle palle smorzate ai colpi tagliati Il repertorio dei virtuosismi si sgrana puntuale come l'applauso che li corona Cuccelli lo sgrana pure in singolare Ma il campione elbetico Spitzer ribatte colpo su colpo Cinque partite, due ore di gioco Guardate come l'azzurro coltiva il punto Che poi si aggiudica con una schiacciata diagonale da gran campione Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti